Forse ho scelto la parrocchia sbagliata. Quando ti guardo negli occhi, quello che vedo non è il bene. Conoscevo i dettagli, ma era più di dieci miglia dall'omicidio. Perché l'hai fatto? Perché l'hai fatto? Il bagagliaio è spazioso? Adesso potrebbe fare domanda per la pensione anticipata. Mi serve un lavoro. Amo. Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto. Benvenuti alla spa Bedlands. Ciò che fanno i nomadi è simile a ciò che feceri il dioniero. Ciao, te! Allargare il buco, perché la streghe anche. Fern ha portato avanti una tradizione americana. Oh! Sfonderai il vetro per prenderti! Mio padre diceva, ciò che viene ricordato vive. Forse ho passato troppo tempo della mia vita. Fern! Solo a ricordare. Benvenuta a Miradero. Sia Cora, tu hai mai visto mia madre esibirsi? Oh, sì. Era una leggenda. Fortuna! Hola! Somigli tantissimo a tua madre. Devi essere Lucky Prescott. Adoro il tuo vestito. Oh, e le tue scarpe. Non sapevo le facessero carine. Oh, i cavalli possono fare questo. È a posto quella stella. Quella ha uno spirito ribelle. Sì, hai un bello spirito. Buono, buono. Vai, piccola. Fortuna che si chiama Lucky. Il secondo nome ha svitato. Tanto! Tanto! Questo è un cavallo! Mi ha fatto un cavallo! Autore dei sovrapposti